Continua la rassegna Orta Nova a teatro, fortemente evoluta dall'amministrazione comunale ortese presso il Cineteatro Cicolella. In scena è andato questa volta, per il terzo appuntamento, lo spettacolo di Gianfranco D'Angelo, Il Bello dell'Italia, con il comico che si è calato nelle tradizioni della nostra terra e delle nostre regioni attraverso musica e poesie. Il Bello dell'Italia è una carellata sul nostro paese, sul nostro bel paese, nonostante tutto quello che succede, però è voler ritrovare quello che di bello ancora è rimasto. Nel nostro paese le cose belle ci sono, vanno soltanto cercate, ritrovate un po', perché siamo sempre affritti da tutto quello che succede, dagli scandali, da gente che si approfitta, che ruba. Con la naturalezza della sua ironia pungente e della sua leggerezza teatrale, ha parlato delle paure, delle attese e dei valori del popolo italiano. Un ottimo successo di pubblico per l'appuntamento teatrale di Orta Nova.